Mi parli con quegli occhi e ti chiamo mami Ho chiesto aiuto ma ora non ti do mani Mi faccio il culo umane con tono umane Ma stai sicuro che ci arrivo Ehi Giocazzo! Ciao ragazzi di Giocazzo a fila merda And the Deadmaker e Gioime Sesso tutta la vita Ah così? Partiamo subito? Si chi se ne frega Senza preamboli Ma che amboli No siamo arrivati all'ennesimo video di Gioime and the Deadmaker Come l'ennesimo? Cacano una minchia Uno ogni settimana ne fanno ormai E quali sono produttivi? Puoi essere produttivo anche in altri Andando a lavorare e non ammorbarsi la minchia con le loro canzoni Da pseudo depressi del cazzo Che poi mi devo ascoltare tutta la sera Ci vogliono canzoni allegre Avete visto i 5 minuti di violenza con Gioime? Altrimenti alla fine trovate la casellina con i 5 minuti di violenza Alla fine ci sarà la sigla perché visto che la schippate sempre ve la mettiamo alla fine Però avrete i 5 minuti C'è comunque tutte le iconcine dove potete trovare i vecchi vidi che abbiamo fatto Per i nuovi stronzi che si sono iscritti Gran finale Gran finale Gran finale sembra un gioce di quelli del Carrefour di merda Poi il cioccolato E il caramello sul cazzo Come gran finale Comunque come gran finale avremo finalmente il suicidio Sesso tutta la vita Avremo il suicidio di Gioime Quindi è passato da siamo due gocce infredorite e ti amo troppo a sesso tutta la vita Eh si perché mi fa la depressione E poi si sveglia che è la primavera E questo non sa che tutto il problema della sua vita è purtroppo di Henry Eh se tu fai il capo adesso però Andiamo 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 Vai Outro 2 Sono f*****o in 30 anni Bene Sono di questo Molto funk Ma cos'è? Con la faccia dall'idola E' diventato un uomo Ahhhh Gabby e Garko Vaffanculo Ma qualche faccia di cazzo c'hai? E niente che merda di collana Eoh stroili Madonna che laidos Si si è vicino Era almeno vicino con i capelli unti Guardalo Che schifo Io voglio vedere uno in discoteca che si ordina più di sfumante Poi guarda con la faccetta con l'occetto un po' abbazzata Qua bello il cazzo Guarda Henry Guarda Henry Oh oh mi sono scopato quella lì Quella è figa si si l'ho vista Henry dove non lo vedo più Non vedo neanche la tipa che volevi tu Bella Chi era capoblasa? Eeeeeeeh Non ti ripeto bella figura Henry Henry è solo lui È Jim Si guidate ubriache Produzione figa ha sboccato la messa Ma va che guidano ubriache raga nooo Guardati da 20 euro delle nostre Cosa faiiii Merdoso Ma non dirmi che mi hai Dove sei? Dove è Henry? Bello Si eh Hai finito? Aspetta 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 vediamo cosa succede Alexa Samantha e Jane Ah gli ha messo in un minuto di merda Cioè Samantha e Michael Vass... Dai Giame Giame Non ti puoi lamentare Che poi Henry ti fotte le ragazze Hai dato troppi dettagli nella canzone È la siciliana È come si veste È come da dove la trovo È cosa beve È quello Henry È lì con le antenne Fa uno più uno La localizza Te la incula Dov'è Henry? Dov'è la tipa? Sono in bagno a ficcare Sei troppo specifico Le canzoni d'amore Sei troppo specifico Ogni volta Si capisce che è per lei Stai nel generico Stai nel vago Così Henry magari si sbaglia Se ne acchiappa un'altra E te riesci anche a quagliare qualcosa Nella serie Perché alla tipa non gli piace la canzone E la dedichi un'altra A siciliana ribelle Si possono identificare solo le siciliane Ma è una canzone regionale Non può diventare nazional popolare Come chiamata Devi stare nel generico Io sono sempre dell'idea Candy è la persona che vorrei meno nella mia vita Potrebbe scoparti la tipa a sfregio Sì Ma che secondo me lui ha tipo di fada E altro che Tony F Nooo Lui però sta zitto Perché lui si sente Con un cancro che si insinua nel tuo corpo E quando lo scopri E' troppo tardi Allora parliamo chiaro e seriamente La canzone è Molto Molto bella Molto bella Lui è vicino di merda Con questi capelli C'aveva questi capelli belli Da mafiosetto napoletano no? Si Che li stavano pure bene E mo' è diventato un minchia Sì con quei film di Gianni Calato C'era quel siciliano Non mi ricordo come si chiama Non mi devi toccare Inghia stasera di squanzo Semmi è proprio uno di quelli anni 80 italiani brutti No questo è già 94 Credimi Però che c'erano gli strascichi degli anni 80 E le cose E l'inizio degli anni 90 I merdosi E come sai quella palude di acqua salmastra Quando arriva il fiume che si entra nel mare E forma quella baia di acqua salmastra Con i gabbiani che mangiano le lucertole Ma mi piace la narrativa queste cose Nel video c'è una piccola scena che un po' mi ha infastidito Bere, casino, mettersi e fare... Non si guida l'ubriati E fare casino alla guida Adesso non so se il video ovviamente non è incentrato in quello Però è un discorso che ci sta molto a cuore Abbiamo perso tanti amici per queste minchiate Soprattutto negli anni 90 Ok videoclip ovviamente per far vedere L'amo vida e quelle cazzate Però raga non guidate ubriachi Perché si muore in macchina anche da sani Piuttosto prendete un vostro amico che non ha bevuto meno Ci avrete una zoccola che non beve Dai figurati No io la birra che schifo sono solo cazzi E fai guidare quella Vedio quello Con i cazzi Che comunque non ti sdegno mai Però perlomeno non beve Infatti guida sempre fan raga Comunque raga no non ci è piaciuta assolutamente la cosa Di guidare addirittura ancora ancora il bicchiere in mano Sì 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 assolutamente Io mi ubriaco tutte le sere però non guido Quindi ve la butto lì Il resto è tutto figo Il resto è figo Volevo parlare un attimo delle siciliane Perché Jaime tu non lo sai ma Andri si Andri lo sa Le siciliane tendono a inchiattirsi appena sa casa Cioè tu le fidanzi PAM 5 kg Subito quello sempre Capito? Poi ti rompono cazzo Ah non cucinare col burro Cos'è sta roba da polentoni Così dicono Sì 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 Devi usare l'olio d'oliva di giù Perché noi il pane di giù Sta fresco pure tre giorni E lo fanno con l'acqua santa Il pane di giù Care amiche siciliane Le siciliane Poi sono pelose Sono pelose Quelle sono Il Nord Africa Chi ha comunque con la Sicilia Sono pelose C'hanno pfff pfff Dei scimmie di merda Satira ciao Ciao